Ciao a tutti. Benvenuti su Stelle Turche Rivelate. Tutti i dettagli sono nel nostro video. Prima di iniziare, ricordatevi di iscrivervi e di condividere. Ci aiuta a portarvi ogni retroscena, senza filtri. Grazie di cuore. Ieri notte il mondo della televisione è stato scosso da un episodio che nessuno si aspettava. Una crisi seria è esplosa sul set di una delle produzioni più ambiziose della nuova stagione. E al centro di tutto ci sono due nomi che il pubblico ama e segue con passione. Cemre Arda e Gökberk YLDRM. La protagonista femminile, Cemre Arda, ha lasciato il set in lacrime a riprese in corso. Una decisione improvvisa e dolorosa che, a quanto pare, è stata innescata dal comportamento del suo partner di scena e nella vita reale, Gökberk YLDRM. Fonti vicine al set raccontano che tutto è cominciato durante la ripresa di una scena tanto attesa. Era stata decisa una piccola modifica alla sceneggiatura. A Gökberk era stato chiesto di improvvisare una battuta, una manciata di parole per rendere più autentico il momento, qualcosa che, sulla carta, doveva aggiungere verità. Ma l'attimo è sfuggito di mano. Prima ancora che qualcuno capisse se quell'improvvisazione fosse autorizzata o no, Gökberk ha compiuto un gesto inatteso. Si è allontanato dal set per qualche secondo, poi è rientrato. E l'atmosfera si è gelata. Quell'uscita fulminea ha lasciato Cemre visibilmente scossa. Con gli occhi lucidi, si sarebbe confidata sottovoce a chi le era vicino. Non mi aspettavo che facesse una cosa del genere. Sono distrutta. Subito dopo, ha abbandonato il set. Il regista, colto di sorpresa, non ha potuto far altro che sospendere immediatamente le riprese. La produzione ha cercato di guadagnare tempo, sperando che gli animi si placassero, ma non è stato semplice. A detta di chi c'era, Cemre si è chiusa nel suo camerino e c'è rimasta a lungo. I colleghi hanno provato a consolarla, bussando piano, parlando a bassa voce tra i corridoi, ma il suo crollo emotivo ha attirato l'attenzione di tutta la troupe. C'era chi abbassava lo sguardo, chi sussurrava un lasciatele spazio, chi controllava il telefono aspettando messaggi dalla produzione. Il silenzio, rotto solo dai passi frettolosi degli assistenti, raccontava più di qualsiasi comunicato stampa. In realtà, le voci di tensione tra i due protagonisti circolavano già da settimane. Si mormorava che, fuori dal set, le cose non scorressero come un tempo, e che la comunicazione tra loro fosse diventata faticosa. Nonostante la professionalità che li ha sempre contraddistinti, veniva descritto un clima via via più fragile. Secondo chi viveva quelle giornate da vicino, nelle ultime settimane parlavano il minimo indispensabile tra una prova e l'altra, tenevano distanze insolitamente fredde e, più di una volta, avevano preferito pranzare separati, ai lati opposti della sala, evitando anche solo di incrociare lo sguardo. I piccoli dissapori, si sa, quando entrano in studio, pesano come macigni sull'armonia di gruppo. Dopo la fuga di notizie, entrambe le agenzie dei due attori hanno scelto la linea del silenzio. Hanno rifiutato di fornire risposte alla stampa, limitandosi a un'unica dichiarazione stringata. Ciò che accade sul set riguarda il lavoro interno alla produzione. Al momento non possiamo commentare. Nel frattempo, dicono i bene informati, la casa di produzione ha convocato d'urgenza una riunione a porte chiuse. L'obiettivo? Trovare una via per ricucire uno strappo che, all'improvviso, sembrava più profondo di quanto si fosse immaginato. Le voci di corridoio raccontano di telefonate concitate, di riunioni ristrettissime e di tentativi di mediazione subito avviati per evitare che la situazione precipitasse. Amici vicini a Cemre confermano che l'attrice sta attraversando un periodo emotivamente molto impegnativo. È stanca, è delicata, e negli ultimi giorni le scene con Gökberk erano cariche di tensione. Ha confidato una persona del suo entourage. Quello che è successo ieri è stata la goccia che ha fatto traboccare il vaso. A onor del vero, chi ha lavorato con loro sa quanto si siano sostenuti in passato, ma conosce anche il peso delle aspettative, il ritmo che non dà tregua, la pressione che fa vacillare anche i più esperti. E quando la realtà privata si intreccia con la finzione, la linea sottile tra personaggio e persona a volte si spezza nel punto più fragile. Lo scoppio della notizia ha travolto i social. In pochi minuti, il nome di Cemre Arda è diventato un faro nel mare della rete. Cancelletto Cemre Arda è schizzato in tendenza e le bacheche si sono riempite di commenti, analisi, congetture. I fan si sono divisi come succede nelle grandi storie che toccano corde profonde. C'è chi ha giudicato comprensibile la reazione di Cemre, sostenendo che la sensibilità, quando ferita,
ha bisogno di essere protetta. E c'è chi, pur stimando entrambi, ha ricordato che il set è un luogo di lavoro in cui, a volte, bisogna stringere i denti. A incendiare il dibattito, il silenzio di Gökberk nell'DRM. Nessun post, nessuna story, niente dichiarazioni. Quel vuoto ha alimentato le domande. Una scelta di prudenza, forse, ma anche un carburante per le congetture di chi, da casa, cercava di ricostruire la cronologia di ogni gesto, ogni sguardo, ogni pausa. Nel frattempo, la produzione ha messo le riprese in stand-by. Una pausa tecnica, così l'hanno chiamata, ma tra i corridoi qualcuno parlava già di calendario rivoluzionato. Si è iniziato a bisbigliare che, qualora non si arrivasse a un accordo, la sceneggiatura potrebbe subire modifiche importanti, con scene riassemblate e dialoghi ripensati per ridurre l'attrito. Eppure, nelle stesse ore, è trapelata una frase che ha fatto sobbalzare molti. Secondo alcuni presenti, Cemre avrebbe sussurrato ai produttori una condizione netta, semplice e durissima. Se entra lui, io esco. Parole che, vere o ingigantite che siano, raccontano lo stato delle cose. Una frattura che ha bisogno di mani esperte, oppure di tempo, per non trasformarsi in un addio. La sera, una nuova ondata di aggiornamenti ha rimesso tutto in discussione. Un'altra fonte, sempre interna al set, ha ricostruito la scena da un punto di vista diverso. La crisi sarebbe esplosa durante una prova cruciale, quando Gökberk, chiamato a improvvisare una battuta inserita all'ultimo minuto, avrebbe compiuto un movimento non previsto, un passo avanti, una virata che non era stata testata insieme. È stato un attimo, la tensione latente è diventata scossa, e il battito del set si è spezzato. A scena conclusa, Cemre avrebbe lasciato il palco in lacrime per rifugiarsi di nuovo nel camerino, dove è rimasta a lungo nonostante gli sforzi incessanti dei colleghi e dei tecnici per farla tornare serena. I testimoni parlano di una sofferenza genuina, di quelle che non si recitano. E parlano anche di una stanchezza accumulata, di un filo tirato troppo a lungo. Chi lavora dietro alle luci sa bene che, quando due protagonisti camminano sul filo dell'emotività, è tutta la squadra a tremare. Negli ultimi giorni, dicono, i piccoli contrasti si erano moltiplicati, piccole differenze di metodo diventate scogli, silenzi diventati muri. Persino la mensa, normalmente rumorosa e allegra, era diventata una stanza dalle voci basse e dagli sguardi attenti. La consueta armonia di un set professionale sembrava essersi incrinata. E l'onda emotiva non ha colpito solo la recitazione, ma anche il morale di chi deve coordinare tempi, obiettivi, microfoni e luci. Ci sono scadenze, giornate prenotate, attrezzature. E il tempo, sul set, costa caro. Il regista, che pure ha scelto il profilo basso, ha chiesto di rielaborare il piano di lavorazione nell'attesa di un chiarimento. Ufficialmente, nessuna dichiarazione. Ufficiosamente, tutti a lavoro per evitare un effetto domino. Le indiscrezioni scivolano però sempre fuori da qualche fessura. I social si sono infiammati, speculazioni e letture incrociate si sono moltiplicate. C'è chi rimprovera a Gökberk la scelta di non parlare, e chi, al contrario, apprezza il rispetto dei tempi e della privacy. In mezzo, l'unica certezza, l'hashtag dedicato a Cemre ha raccolto un mare di messaggi, alcuni comprensivi, altri severi, tutti mossi dalla stessa curiosità di capire cosa si nasconde dietro il sipario. Nelle ore successive, dalla produzione è filtrata un'indicazione più netta. È stato avviato un percorso di mediazione per far lavorare di nuovo insieme i due attori senza che nessuno si senta messo all'angolo. Un tavolo riservato, con pochi presenti, per ascoltare e trovare un punto di incontro. Se il confronto non dovesse portare a un'intesa, il piano B prevederebbe tagli, riscritture e un montaggio capace di aggirare le scene più delicate. Non è un mistero che, in certe circostanze, il racconto si piega per proteggere le persone. Ed è proprio questo il nodo, salvare il progetto senza ferire ulteriormente chi lo porta sullo schermo. Nel frattempo, da chi conosce bene Cemre, è arrivata un'altra conferma. Da tempo l'attrice fa i conti con una stanchezza non soltanto fisica, ma anche emotiva. I ritmi serrati, la responsabilità di tenere sulle spalle un personaggio amatissimo, le aspettative del pubblico, il riflettore che non si spegne mai. Questo ha reso più elettrica ogni cosa, racconta una voce amica. Quando la tensione cresce, un'improvvisazione fuori posto diventa un detonatore. Ed è inevitabile che chi guarda da fuori veda solo l'esplosione,
mentre il tappo che cede è l'ultimo atto di una pressione che lavora in silenzio. Nell'eco di questa giornata rimangono immagini che nessuno dimenticherà presto. Un corridoio di porte chiuse, un paio di scarpe abbandonate accanto a un tappeto, un telefono che vibra senza sosta sul tavolo del produttore, i fogli di copione con appunti a matita e cancellature nervose. Rimane il sussurro di quella frase durissima: se entra lui, io esco, che ha fatto il giro dei telefoni prima ancora di essere confermata o smentita. Rimane il sospeso di un silenzio ostinato da parte di Goldberg, che alcuni leggono come strategia per non alimentare la tempesta, altri come distanza inaccettabile. E rimane, soprattutto, la domanda che tutti si fanno. Riusciranno Cemre Arda e Goldberg YLDRM a ritrovare il passo insieme? Per ora, la risposta è affidata al tempo, a un tavolo di confronto, e a qualche notte di sonno in più. La produzione è decisa a difendere la serie e chi la rende viva, e la troupe, che conosce la forza dei due protagonisti, spera in un abbraccio che cancelli la paura. Ciò che è certo è che ogni dettaglio di questa storia ha acceso l'attenzione come poche altre volte. E mentre il pubblico aspetta, i telefoni continuano a vibrare, i rumor corrono, e i corridoi del set, per una volta, non fanno rumore. Fine del nostro racconto di oggi. Se il video vi è piaciuto, iscrivetevi a Stelle Turche Rivelate e condividetelo con chi ama questo mondo tanto quanto noi. A presto!